Ok, la situazione è questa, stavo facendo le mie cose, stavo suonando la chitarra quando mi scitofonano e mi consegnano l'ordine che avevo fatto La nuova videocamera Io non sto più nella pelle per il semplice fatto che io oltre a dedicarmi alla musica mi occupo di videomaking, faccio anche il videomaker e quindi ragazzi sto impazzendo praticamente come un ragazzino quando gli regali il nuovo giocattolo e devo assolutamente registrare un video, uno qualsiasi, il più semplice cioè lo voglio montare tipo in 20 minuti non ho nulla di pronto e allora faccio un pezzo di Lega 2 perché io ho iniziato a suonare la chitarra con le sue canzoni la prima canzone che io ho suonato in assoluto è stata Una vita da mediano ma non è quella che porterò oggi proprio perché avendo un significato simbolico me la voglio praticamente lasciare per un tutorial un po' più studiato oggi facciamo piccola stella senza cielo semplicissima, 4 accordi sempre uguali, sempre lo stesso giro e bam vi faccio vedere bene gli accordi sta chitarra ragazzi è un po' scordata un bel po' perché ha le corde vecchissime ma vecchie, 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 vecchie quindi pure se le accordi si riscorda dopo un secondo allora abbiamo il B minore barré sul secondo tasto medio sul terzo tasto della seconda corda mignolo sul quarto tasto della terza corda e anulare sul quarto tasto della quarta corda se vi risulta difficile non fate il barré e prendete con l'indice solo il secondo tasto della prima corda e suonate però dalla quarta corda in giù sol maggiore anulare sul terzo tasto della prima corda indice sul secondo tasto della quinta corda e medio sul terzo tasto della sesta corda re maggiore medio sul secondo tasto della prima corda anulare sul terzo tasto della seconda corda e indice sul secondo tasto della terza corda e infine la maggiore anulare medio indice rispettivamente sulla seconda terza e quarta corda tutte quante sul secondo tasto bene andiamo a suonare un pezzettino in questo tutorial per le spi di gonzalez cosa ci fai in mezzo a tutta questa gente sei tu che vuoi vuoi fin dei conti non ti frega niente e tanti ti cercano spiazzati da una luce senza futuro altri si allungano vorrebbero tenerti nel loro buio ti brucerai piccola stella senza cielo ti mostrerai ci incanteremo mentre scoppi in volo ti scioglierai dietro una scia un soffiume ti staccherai perché ti chiede sul suonanto se lo sai è tutto uguale eh bene ragazzi lasciate un like per questo mini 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 breve tutorial fatto così improvvisato proprio al volo e ci vediamo al prossimo ho fatto un po' meglio però ci vediamo al prossimo bella io lo vado a montare ciao